2, 1, vai! 50 ritarda, destra 1, meno gira, su sinistra 5, più! E ritarda, sinistra 3, gira corda, su destra meno 1, esci largo! E ritarda molto, destra chiude, 4, più gira! 20 ritarda molto, sinistra chiude, 3, meno! Vai, corda, su destra 1, meno gira! E sinistra doppia, vai corda, 30 ritarda, destra 2, più apre! 30, vai a sinistra, ritarda molto, destra lunga, chiude 2, meno gira corda! E ritarda molto, sinistra 2, più gira, 40! Tieni sicuro, destra gira, 80! Ritarda, sinistra più 1, gira! Vai, corda, stacca! Sul destra chiude, 2, gira, corda! Sul no, sinistra 1, 80! Vai a sinistra, tieni sicuro, destra gira, su sinistra! Ritarda, destra chiude, 3, più gira, 70! Ritarda, vista, ritarda, destra chiude, 1, vai corda! Sul sinistra 2, e ritarda, chiude 4, più 30! Ritarda molto, destra chiude, 2, più gira, 40! Tieni, destra gira, per sinistra, 100! Ritarda molto, destra 1, 80! Ritarda molto, destra chiude, 1, meno gira! Sul sinistra, no! Su destra 1, su sinistra 1, tieni 30! Tieni, sinistra doppia, lunga via corda! Sul ritarda molto, destra 2, più gira, lunga, vai corda! No! Sul sinistra 3, più gira, 50! Ritarda, sinistra tieni, 80 vista! Vai sinistra addosso e ritarda, destra 3, meno gira! 150, stacca, ritarda, destra chiude, 1, meno, vai corda! Sul sinistra 4, meno, meno gira! Sul destra 2, più gira, 50! Ritarda molto, sinistra 1, meno gira, vai corda! Per ritarda, destra 1, meno gira, 80! Ritarda molto, destra 1, meno doppia gira, 80 vista! Stacca, ritarda, sinistra 4, apre 2, corda! Pesta è fuori tutto, destra, ritarda molto, chiude 3, gira! Per destra 1, 50! Sinistra chiude 3, 20! Ritarda, destra 2, più gira, corda! Sul sinistra 1, meno gira, sul ritarda, destra 1, meno doppia! E falsa, gira corda, ritarda molto, sinistra 1, meno doppia, vai corda! Su destra 2, più gira, 30! Sinistra tieni, 60! Ritarda, sinistra, chiude 2, meno gira, corda! Su destra 4, condosso dritto! Per ritarda, sinistra 1, meno lunga, chiude 3, più no, 30! Sinistra 1, gira, tieni, 150! Vai tutto sinistro! Ritarda molto, destra, chiude 1, meno gira! Vai corda, resta, 20, stacca, entra barriera a destra! Per destra 2, più gira, 80! Ritarda molto, sinistra chiude 3, più 70! Stacca tu, ritarda molto, sinistra 2, meno è sporca! No! Apre 1, gira, no! Su destra 1, meno gira! Sul no, sinistra 1! Su destra, sul ritarda molto, sinistra 3, più gira, 20! Sinistra, destra, per ritarda, destra 2, meno gira! Per no, sinistra, sinistra, gira! Su destra, chiude 3, più gira, corda! Sul ritarda, sinistra 3, più apre 80! Stacca, ritarda, destra 1, meno gira, corda! Sul ritarda, sinistra 2, meno gira, no! Sul ritarda, destra 1, meno gira, ritarda, chiude 3, gira! Corda, sul no, sinistra 40, ritarda no! Sinistra 2, gira 60, ritarda, destra 1, chiude, meno gira, lunga, doppia, vai, corda! 70 a vista, ritarda! Sinistra 3, meno 30, sinistra, corda, su piano! Ritarda molto, destra, chiude 3, meno gira, corda! Su apre, sinistra 4, meno meno! Sul destra 2, apre! E ritarda, destra, chiude 2, gira, corda! Sul sinistra 4, meno meno! 80, vai a sinistra, attento scalino! Con destra 1, meno scende, 60! Stacca, ritarda, sinistra 1, più gira! Sul destra 2, più! Sul sinistra 3, 1, lunga, lunga! Torna corda, stacca, sul tornantino destro apre! Per tornante sinistro 50, attento! Ritarda molto, sinistra chiude 1, meno 100! Stacca, ritarda, destra chiude 2, meno gira, 30! Ritarda molto, piano! Destra chiude 2, meno corda! Su sinistra 3, più 30! Destra corda, su ritarda, sinistra 1, stringe, ritarda molto! Destra 3, più gira, no! In sinistra corda, su destra 1, meno gira, su! Sinistra 1, ritarda, chiude 2, più gira, su destra 1, meno! 80, vai sinistro! Stai fuori, destra ritarda molto al palo! Chiude 4, più 60, a vista! Ritarda, destra 4, più gira, stretta scende! 20, ritarda, sinistra chiude 3, più gira, vai corda! Per destra 2, meno! Gira su, taglia tutto! Sinistra su, ritarda molto, destra 3, più gira! Su sinistra, su destra 1, meno! E sinistra 1, meno! Doppia! Lunga lunga, chiude 3, gira corda! Su destra 3, meno gira! Su sinistra 1, meno gira, vai corda! Su destra 1, meno gira, addosso dritto, sicuro! Per sinistra tieni 20, ritarda! Destra 1, meno gira corda! Su sinistra 1, meno gira! 50, stretto fracasse! Destra lunga, ritarda, chiude 4, con sinistra secca! Su destra, chiude 3, meno gira! Su sinistra 2, gira! In sinistra 3, meno gira, sci largo! E ritarda molto! Sinistra 3, gira corda! Su ritarda molto! Destra chiude 4, meno, meno gira! E ritarda! Destra chiude 2, meno gira! No! Su sinistra 3, meno! Su destra 1, meno! E destra 1, meno! Su sinistra tieni 80, stacca! Sinistra 1, meno gira! 20, stacca! Ritarda molto! Sinistra chiude 3, meno gira! Corda no! Su al palo destra chiude! Piano sinistra piena! No! Su sinistra 3, meno 60, ritarda! Adesso chiude 2, meno gira! Su sinistra 1! In destra 1 tieni 80, vista! Sinistra 1 più! Per sinistra 1 e sinistra 1 gira subito! Destra 1 più gira! Corda resta 30! Entra barriere destra! Sinistra 1 più! Per sinistra lunga doppia gira! Vai su destra chiude 2, gira e tripla! Per ritarda destra 1, meno gira! Vai corda 30! Ritarda molto sinistra 3, meno! 40! Arrae in sinistra! Chiude 2, meno 40! Ritarda molto sinistra 1, gira 30! Vai sinistro! Ritarda destra 1 più! Gira corda in sinistra 2, meno! Gira su destra 1, meno! Su sinistra 1, meno! Su sinistra 1, meno! Stacca! Ritarda molto destra! Chiude 1, meno! Gira corda! Su sinistra 3, meno gira 30! Ritarda! Destra chiude 3, gira 100! Ritarda sinistra! Chiude 2, meno! Su destra 1, gira! Scilarco 60! Destra 1 più! Gira! Chiude tornantone destro! Fine! Grazie! Carina 4, 아파ta! Più! Chiude 1, meno! Così rispone! Ricela! Grazie a tutti